Buon pomeriggio dall'ippodromo Orcoveggio, convegno di domenica 10 novembre, prima corsa riservata ai gentleman. In 8 dietro l'autostart lo schieramento Venusia Jet, Voldemort Nall, Trogone Jet, Vesna Daghi, Urla del Ronco, Ulisse LL in prima fila, Plutonio OM, Tajari in seconda. Chiusura Urla del Ronco è il favorito nei confronti di Tajari e Trogone Jet. Macchina che accelera. Partiti con Urla del Ronco che sfila in testa nei confronti di Voldemort Nall, che deve superare però ancora Venusia Jet, che replica lungo la corda e costringe l'avversario all'esterno. Urla del Ronco in vantaggio, Voldemort Nall al largo. 200 iniziali se ne vanno in 14 e 8. In terza posizione si è sistemato Ulisse LL, al largo c'è anche subito Tajari che segue direttamente le mosse di Voldemort Nall. Intanto quarto iniziale completato dalla testa in 34. Urlo del Ronco in vantaggio, Voldemort Nall all'esterno, alla corda Venusia Jet, largo Tajari, poi Ulisse LL con a lato Trogone Jet, ancora Plutonio OM. Intanto i 600 se ne vanno in 46 e 2. Situazione tattica invariata e sposta subito Tajari a 700, dopo 700 metri di gara. Va in terza ruota e spinge il suo allievo a ridosso della coppia di testa. Scurva un po' largo. Intanto 1-1,5 il passaggio agli 800. Tajari in terza ruota, insiste. Urla del Ronco al comando all'attacco della dritta delle scuderie. Tajari ora con la dritta delle scuderie cerca di riportarsi sul leader. Intanto anche Voldemort Nall va deciso su Urla del Ronco. 400 alla conclusione, un parziale in 14-7 con in vantaggio Urla del Ronco, all'esterno è Voldemort Nall, in terza ruota Tajari, poi Venusia Jet lungo la corda, anche Trogone Jet che prova a spostare, completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo, insiste Tajari nella sua offensiva a centropista, entra ancora in vantaggio Urla del Ronco, a 100 dalla conclusione, Tajari prende il sopravvento. Tajari nel finale passa per staccare nettamente su Venusia Jet, che coglie un buon secondo posto davanti a Urla del Ronco, che si salva dal finale di Ulisse LL. 1-15 e 8 per Tajari. In sediolo Francesco Tauro e quarta vittoria consecutiva per questo figlio di Credit Winner e Zoila. Quota di 2,98 al totalizzatore. Vittoria con un giro finale in terza ruota, secondo posto per Venusia Jet appostata, mentre Urla del Ronco, che aveva chiuso favorito, salva il terzo dal finale interno di Ulisse LL.